Perfetto, eccoci qua. Grazie Mariangela per essere in questa intervista. Prego, Ciao. ciao. Queste sono interviste che faccio principalmente per dare una speranza a chi è là fuori, che sta guardando e ha dei dolori persistenti, cronici da mesi, se non anni, e vuole capire se è possibile ritornare a stare bene o migliorare senza le solite terapie che oggi sappiamo non funzionano a lunga durata. Quindi questo è il motivo dell'intervista. Sì, Ehm, Mariangela, puoi darci che sintomi tu soffrivi prima di entrare in questo percorso? Se vuoi introdurci sui tuoi sintomi prima di entrare nel percorso Neurobalance. sì. Allora, io è da tanti anni che soffro di mal di testa, forti mal di testa, senza mai capire come mai, insomma, da dove provenissero. Poi, dopo varie visite che ho fatto, mi hanno detto che sono delle emicranie. Ehm, allora ho, diciamo, fatto un percorso di terapie con dei farmaci, solo che non ho avuto grandi risultati, anzi, alcuni farmaci non hanno fatto altro che peggiorare questa mia situazione. E, adesso, insomma, con questo nuovo percorso che ho condiviso, insomma, con te, Alessio, sicuramente sto molto meglio. Che farmaci avevi provato? Che rimedi avevi provato oltre ai farmaci? E, beh, avevo fatto anche delle punture in testa, solo che mi hanno solo peggiorato questa cosa, insomma, questo mal di testa, questi sintomi, anche perché ho dei sintomi abbastanza forti, dove ho quelle fasi acute che non riesco neanche ad alzarmi dal letto, quindi ho uno stato di confusione, a parte il dolore forte, proprio del mal di testa che si concentra un po' tutto qui davanti. Stato di confusione, mi viene da svenire, insomma, sono delle fasi dove con qualsiasi medicina, anche antidolorifici, non riesci a farlo passare. E quindi anche i medici non sanno ancora tutt'oggi da cosa viene scaturita questa emicrania, perché loro dicono possono essere tante le situazioni, però appunto non c'è una terapia mirata per farti alleviare questa sofferenza. Certo, le cause nella medicina convenzionale non si sanno mai, non ti dicono mai le Infatti, cause, è tutto, come si dice, idiopatico, vuol dire, sì. è tutto, vabbè, non si sa, potrebbe essere quello, potrebbe essere Sì, l'altro. diciamo che tra Eh, di noi, cioè, lo sperimentano, ecco, prova questo, prova quello, vediamo come va, però alla fine siamo un po' delle cavie, ecco. sì, Quindi certo. se va bene, se no, niente, insomma. Quindi Ecco. avevi emicrania da quanto tempo? È già da una decina d'anni che io Quindi soffro di molto, migragne, tanto. molto Ho tempo. visto che col tempo sono solo peggiorate. Non ho avuto dei miglioramenti, ecco, sono peggiorate e magari si concentrano su un certo periodo del mese, però non sempre è così, ecco. Cos'è cambiato da prima del percorso, di questo percorso rispetto adesso? Allora, il cambiamento l'ho visto perché comunque con il corso ho iniziato a conoscere anche un po' il mio corpo, il mio modo di vedere le cose e sicuramente ti fa proprio affrontare delle situazioni che magari
dici ma va, è impossibile che sia quella situazione là. E, quindi rifletti e ti accorgi che comunque, cioè io ho visto anche il fatto, magari un momento di stress che non facevo neanche caso, cioè non pensavo neanche potesse essere dovuto a questo, magari che mi Un iniziasse il mal di fattore. testa, ecco, in quel momento. E invece sì, ecco, con questo corso, con questo percorso, ho riscoperto un po' anche me stessa. Quindi i fattori, hai capito, dei fattori che influenzavano il dolore, che prima non mettevi in Sì, conto, questo dello stress, sì, sì, principalmente. Inizialmente, prima assolutamente. del percorso, quando hai iniziato a capire che c'era questo percorso, questo corso, e quali Sì. dubbi ti erano venuti in mente? Ci saranno stati dei dubbi all'inizio, ai primi secondi, ai primi minuti, o comunque nel giorno, che ti sono venuti in mente sul fatto di fare un corso online, cioè che se avevi dei dubbi. Beh, penso un po', ho provato le medicine, ho provato un po', ho detto, ma non so se questo può riuscire a, ecco, ad alleviarmi. E invece sono ricreduta tanto, perché veramente mi ha aiutato anche nella vita giornaliera, ecco, quando adesso magari mi trovo davanti a un problema, magari prima subito mi agitavo, quindi adesso rifletto un po' di più, cerco di stare calma, cerco di affrontarle in un modo diverso. E Questo, vedo che... sì, dimmi. Come? Non ho capito, scusa. Questo ti ha influenzato a livello di altri rami, al di là del corpo, insomma, su altre sfere, penso al Mm. lavoro, non so, Sì, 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 alle relazioni. assolutamente. Al lavoro, anche in famiglia, in tutto, insomma, perché appunto vedo e affronto le cose in modo Eh, diverso e sto meglio. Bene, sono Ecco, a contento. livello... Sì, sì, sono Quanto, proprio soddisfatta. quanto tempo ci è voluto dal primo momento in cui sei entrato dentro il corso ad avere i primi, diciamo, sollievi? Ok, allora, devo dire la prima settimana non tanto. Però dalla seconda ho iniziato a vedere qualcosa in più, stavo meglio, anche i sintomi che avevo, magari avevo delle situazioni un po' più acute di mal di testa, avevo sempre il mal di testa, però più leggero, ecco, era più gestibile. Quindi da lì poi, dalla seconda settimana, è andata solo in salita, insomma. Bene, bene, bene. Eh. Qual è stata la molla per dirti, ok, provo qualcosa di diverso? Perché ovviamente se ne provate altre, tante altre cose, prima, farmaci, questo, quell'altro, cos'è che ti ha fatto dire ok, adesso provo questa? Ma io sono un tipo che non mollo mai, quindi diciamo che allora, chi mi ha spinta è stata mia sorella che mi ha comunque informato del tuo corso e quindi da lì ho detto ma sì, perché no, provo anche questa, cosa ho da perdere? E quindi ho provato Quindi la e sono perseveranza. contenta di averlo fatto. Bene. Qual Eh. è, beh, mi hai detto dei maggiori benefici, insomma, quello del darti più chiarezza, il fatto di non avere questi sintomi acuti come prima. Ehm, Stavo pensando a quanto tempo nel giorno hai dovuto dedicare o quanto tempo normalmente tu dedicavi a questo percorso. Allora, io principalmente mi mettevo la sera a guardare i tuoi video perché qui dormono tutti, allora spesso guardavo e riguardavo anche
più video, insomma, cercavo di magari andare anche un po' indietro e rivedere qualcuno che mi interessava di più, insomma, in quel momento. Cioè, dipende la giornata, come mi sentivo, Ok. il mio stato d'animo, ecco. Ma E quanto tempo quindi durava? 20 minuti o 10 minuti? eh no, anche, sì, anche mezz'oretta, perché dipende, ti ripeto, capitava che guardavo, riguardavo, facevo gli esercizi anche più volte, Ok, ecco, in base al mio stato mentale. certo, certo, certo. Poi alla fine è sempre la costanza che fa la differenza, non è poi alla fine quanto fai quel giorno, no? Sì, È sì, la costanza capitava anche migliore. quel giorno che appunto magari facevo solo il tapping o ehm, prendevo un altro video, insomma, dipende, ecco. Adesso tu hai parlato del tapping, quali sono gli esercizi? Se c'è stato un esercizio in particolare che ti andrebbe di dire che secondo te ha fatto la differenza? O un video in particolare? Mm, allora, vabbè, questo con i movimenti, la consapevolezza comunque di quello non so se devo fare i movimenti, No, ma no, no, basta ok. che descrivi cos'era, insomma, cosa hai fatto. Sì, dove praticamente facevi ripetere che il mal di testa non è... adesso scusami, ma mi sono un po' No, no, vabbè, emozionata. non devi rifare Ok, l'esercizio. Cos'era un tapping? Cos'era una sì, sì, il meditazione? Ok, tapping, ok, sì. no, quello volevo sapere, non volevo capire Ok, quale scusami. tipologia di tapping. Però era il tapping che alla fine chi non sa che cos'è il tapping, come lo descriveresti tu alla fine, questa meditazione di tapping, per chi dice, Mariangela, cos'è sta roba? Che magari Ah, dice, io non ho ok. mai sentito il tapping. Come lo Allora, descriveresti? Parole tue. allora, per me è stata una consapevolezza di quello che io avevo, nel senso, non so se è esatto, però anche il fatto di dire io non provo dolore, io sto bene, non lo so, questa cosa dentro di me scatenava un qualcosa che realmente anche se avevo il dolore, realmente mi faceva stare bene. Cioè è una sensazione strana che Perché però facevi il tapping, queste sì, stimolazioni del queste corpo. stimolazioni, sì. Ok, quindi hai risposto alla domanda qual era la pratica che ti ha dato di più per te La pratica, il sì, tapping, è il tapping. sì, Ok, perché ce ne sono, per chi non lo sa, ce ne sono diverse di cose che uno può fare dentro il percorso. Tutte mirano comunque al fatto di dare questa stimolazione al sistema nervoso, di tranquillizzarsi e di calmarsi, senza andare contro al dolore, ma accoglierlo per quello che è, per quello che è, per quello sì. che ti sta dicendo, no? Ehm, Cosa diresti alle persone che sono un po' scettiche a un percorso così online, facendo una meditazione che magari adesso o hanno emicrania in questo momento? Prendiamo questo esempio, visto che tu hai sofferto da tanto tempo di emicrania, quindi sai cosa si prova e sai quali rimedi hai provato che non hanno dato la soluzione. Cosa diresti a una persona che adesso ha emicrania da 10 anni, 5 anni? Ma anche 2 anni, un anno, insomma. Cosa gli diresti che magari sono scettici a un qualcosa del genere? Sì, allora, intanto di appunto non mollare mai, e cercare sempre di trovare una via, la tua via, perché poi ognuno di noi deve cercare la propria strada, insomma, quella che lo fa stare bene. Io l'ho trovata e spero che anche voi, insomma, troviate e proviate questo percorso,
a me ha aiutato tanto e provate assolutamente perché ne vale la pena. Poi Alessio è molto bravo, ti coinvolge anche in questo percorso. E, Provare, quindi da provare, il fatto di è provare da provare, sì. senza dire ok, sono scettico, però se qualcuno l'ha provato e ha avuto benefici, perché no? Ultima domanda, Sì. Mariangela, cos'è secondo te differenzia una terapia di questo genere con quello che si può trovare, penso, alle terapie del dolore piuttosto che nei normali centri fisioterapici? Cos'è che secondo te è la cosa che dici, questa è la differenza principalmente? Allora, la differenza è, allora, come dicevo poco fa, comunque anche tu stesso nel corso mi hai coinvolto, diciamo, avevo quella sensazione proprio che ti sei immedesimato anche con noi, ecco, con quello che proviamo. E già questo, secondo me, la differenza anche che trovi magari in alcuni centri dove ti mettono là, fai questo, fai quello e un po' Beh, abbandonata a te stessa. Ecco, sotto questo punto di vista quindi la devo guida, dirti diciamo. grazie perché sei stato sempre disponibile per qualsiasi cosa, anche appunto per dei consigli. E veramente grazie. Bene, grazie a te, insomma. Vuoi aggiungere qualcosa che vorresti dire o va bene così? Era l'ultima domanda, insomma, che avevo. Ah, ok. Se vuoi, non devi. Ehm, spero di poter continuare, ecco, a rivedere alcuni video perché, ecco, veramente ho ancora tanto bisogno. Non è che la mia strada è finita qua e quindi veramente ho tanto bisogno ancora di seguire appunto questi tuoi video e ti ringrazio ancora per la disponibilità. No, grazie a te. Ho detto una cosa super importante, quello del fatto che la guarigione non è l'assenza di sintomo. La guarigione Certo, è il fatto di riprendere la vita in mano, sapendo che alla fine dipende tutto da noi. Quella sì, guarigione è il fatto di dire io ho il sintomo, arriva, è acuto oggi, perché alla fine non voglio dire fai il corso, fai questo percorso e starai sempre senza dolore. No, perché il dolore è una cosa naturale del corpo umano e là è un messaggero, quindi quel messaggio potrebbe arrivare anche successivamente al fatto della guarigione, cioè arriverà, ma è normale che arriverà. Però il fatto comunque di accogliere e dire ok, ora ho gli strumenti per gestirlo, ok? Invece di prendere un qualcosa esterno o un falso massaggio, ora so cosa fare e non vado in tilt pensando che no, sì. devo tenere per tutta la vita così. L'accettazione anche del dolore. Accettazione. Esatto, esatto. Va bene, grazie Mariangela per la tua testimonianza. Per quelle persone che soffrono di emicrania in particolare o anche altri dolori persistenti, oggi abbiamo parlato di emicrania, possono guardare il video in descrizione. Se la descrizione di questo video troveranno un link dove potranno saperne di più su come accedere, oppure andare sul mio sito web, che anche lì, insomma, troveranno tutto in descrizione. Grazie ancora Mariangela Prego, e grazie a te. per gli altri ci vediamo al prossimo video.